Questa pioggia e questo vento, sogno frate paravento. Chi sono io? Frataxio da Velletri, credo voi. No, frataxio da Nocchia Rotta. Colpa mia se il convento si chiama così. Vorrei vedere voi, 20 anni senza vedere una donna. Oh, a chi tocca tocca, perché se da chiappa che stai d'indoletto non è peccato. Anche se hai passati 90 non è peccato. Il ministro Cecconti mi ha detto: caro, fate tax quando vai nella foresta e vedi un ricco, fregagli i soldi e portali a me che poi li darò ai poveracci. Magari. Oh, ma Robin Hood che fine ha fatto? Robin Hood, dove sei? Son Robin Hood per la foresta, che ai prepotenti prima o poi farò la festa. Tassi e balzelli pagherà solo chi ha soldi in quantità. Son Robin Hood di Fottingham. Son Robin Hood. Finalmente sei arrivato. Sono 3 ore che ti sto aspettando. Hai fatto male, se arrivavi 3 ore dopo arrivavamo insieme. Abbi pazienza. Io mi sono perso nella foresta, mica come mai? E come ho preso la casina, la prenezzina, la tiburtina. A un certo punto mi ha avuto un mare di testa. E che hai fatto? Ho preso la tachipirina, che devo fare? Tu invece che hai fatto oggi? Chi sei andato a rubare i soldi con Little John? No, non sono andato con Little John, bensì col fratello. E chi? Little Tony. Ho letto grande da raffare con Little Tony, sono andato a spizzicare. Buono, ma chi ti ha battezzato? Saremo a te, sta sempre a cantare. Piuttosto sto portamonete puzza di latte. Niente, c'erano i soldi della Parmalat e qua dentro. No. Puzza di latte perché l'ho fregato a pupo. Ah, ecco. Tu piuttosto che rapinasti. Sono fatti i tacci tu, papà. Insisto, figliolo, confessare devi. Se non confessi al confessore i peccati da confessare, come fa il confessore a confessarti se non confessa al confessore? Confessi? Io non capito un cazzo. Però mi devi dire chi rapinasti. Ma che rapinare? Questi ancora hanno capito che noi rapiniamo ai ricchi per dare ai poveri. Ma come? Il ministro Cecconte ti cambia pure il nome. Da Robin Hood, Robin Tax ti fece diventare. E tu non sei capace di rapinare i ricchi. Ma mica è facile rapinare i ricchi. Io ci ho provato. Mi sono messo nella foresta, mi sono appostato dietro una fratta. Quando ti vedo passare il più ricco di tutti, il cavaliere Bruscolone in persona, lo fermi e mi ha fatto: fermati, mi devi dare i soldi da Robin Tax. E mi fa: no, tu devi rubare i ricchi per dare i poveri. A me, ma più ricco di te, sennò io comando, c'ho l'immunità. E poi sai che ti dico? Vai a cagher. E tu che fai? E che ho fatto? Ho tornato a fratto, ho seguito gli ordini. Poi dopo un po' ti vedo arrivare dal castello di San Siro un cavaliere con 11 paggetti che ha la maglietta nera azzurra addosso. Allora lo fermo e fai: fermati, tu sei un petroliere, mi devi dare i soldi a Robin Tax. E fa: no, io non posso dare i sgay a te, io sono il cavaliere Monatti, e se ti do a te i sgay, poi come faccio a comprare altri giocatori per la mia squadra d'Inter? E che ti dico? Vai a cagare. E tu che hai fatto? E che ho fatto? Tornò e l'ha fatto, seguito pure. Poi dopo Ponti vede arrivare il cavaliere Lotito dei Castelli Romani. Ah, il messer Lotito della Contrada Lazio. Sì. E a quello per capirlo deve comprare un vocabolario latino. E che non ho fatto? Ci fosse stata una parola di quella che dice lui, un manco uno. Niente. Ma almeno gliele sgraffignate 2 lire? Ma di che? Ad avete cominciato a chiacchierare, ma bombardato di chiacchiere e di parole. Che alla fine per farlo sta zitti i soldi ho 2 da io. Male facessi. Adesso a quei soldi ci dovrei mettere una croce sopra. Non è vero. Ha detto che lui me li ridà piano piano a determinate magari azzarate. Io pure 2 miliardari l'ho incontrato passando per Della Valle. Sono finiti in un caltagirone infernale. E quando ho visto lo yacht di Briatore sono stato proprio a Benetton. Ma non mi ha pagato nessuno, neanche Geronzi. E te credo, si paga Geronzi che l'arti lo struzzi. Caro Robin, in confidenza, tutti i soldi che noi paghiamo di tasse, se non vanno all'Italia, chi se li mangia? Me li mangi io! Sono grassa, grassa, io sono il bobone di questa nazione. Tengo una fame atavica, son peggio d'una chiavica. Io te conosco, fai de nome, pubblica amministrazione. E quest'Italia, senti a me, ce l'ha inguagliata proprio te. Là l'Italia mondo sta, tutta qua, tutta qua. Banche, mutuo e sanità, tutto qua, tutto qua. Degli appalti che vuoi di, stanno qui, stanno qui. Tutto questo da finì. E magni, magni come una dannata senza soluzione. La devi far finita, te staccia rovina. Bravi! Oh, bravi, ma avete riconosciuto? Sì. Sono la pubblica amministrazione, sono a servizio della Lega Italia. Fagliene tanto di servizio, ammazza la rovinata. Ho attraversato di corsa tutta la
Nottingham. Ora datemi quel che mi dovete dare. Mi servono soldi per avere cantieri e costruire ponti sullo stretto. È Bruscolone di Harper che lo vuole. E lui voleva o stretto, o stretto, o stretto, ma ormai ce l'hanno rotto e stretto non è più. Un ponticello longo da Reggio alla Sicilia, così chi se lo piglia milioni poi farà. Insomma, lui promette e chi paga siamo sempre noi. E poi chi se può pure pagare, non c'è una lira, non c'è può pagare niente. Va bene, allora vuoi riferire a chi di dovere tu bisogni, anche se la causa di tu l'agnan se l'ho già perorata. Che ha detto? Che va a fare lasagne e che ha peperonato. Robin Hood! Lei d'Italia, che ci fai tu qui? Finalmente ti ho scovato. Che hai mai fatto? Ma che dormivo? Io mi ero fatto. Oh, nel dubbio scovami un'altra volta. Scovato, rintracciato. Ho capito, sta scherzando, ho capito tutti forse. Sorella, come mai ti sei vestita così? Hai fatto voto di povertà. Così ero anche prima, ma adesso è sorta una nuova alba. Il cavalier Bruscoloni mi ha promesso che mi darà di più di quel che mi dava il professor Rodi. Mi darà una nuova vita, mi darà una nuova speranza, mi darà un nuovo sogno, mi darà... Dove fino ad oggi l'hanno dato tutti, guarda, lo dico io. Comunque ragazzi, bisogna prendere questa situazione di petto. E certo, chiamate petto. Questa con tuo padre va andare tu via a far soldato, mica noi. A quali figli? Ormai da quando ho preso i voti ci ho rinunciato, perché come dice il principale, carissimi fratelli, chi prende la tonaca rinuncia alla monaca, e chi fa da sé fa sempre per tre. Ma non ti è mai venuto qualche dubbio? Certo, mi sono sempre detto, e mo dove lo metto? Ci rimane il chirichitto, che fai? Solo basta con queste scurrilità, pensiamo al mio futuro. Siete disposti ad aiutarmi? Mi starete accanto? Ma chi te molla? Allora vado a dare questa bella notizia ai miei fratelli. Senti, la nocchia rotta. Ma chi sono sempre ti fratelli, chi sono? Non lo so, conosco solo le sorelle. Zuzzo. Eccomi qua. Certo che sei grassa, eh? Sempre una mozzarella geneticamente modificata. Cioè? Una bufala. O allora, sono tornata e ho più fame di prima. O che c'è per colazione? Ma che brunetta è di astecchita. Non ti è bastata la lasagna a cave peronata? Non l'ho mangiata. Sono andata dalla mia estetista per una maschera di bellezza. Davvero? Ha trovato chiuso però. No, l'era aperto. Sicché ho fatto la maschera alle alghe. Ma perché la maschera l'ha fatta alle alghe? La maschera la dovevi fare te. E namo. Secondo me si è mangiata pure quella. Zitto, spione! Perché non vi piaccio? Non sono un attraente? No, sei attraente. Perché? Insolente! Che tu ci scherzi, eh? Ma cavalier Bruscoloni lavora solo per voi, eh? Lui suda le sette camicie. Sì, che gli frega tanto perché gli porta la lavanderia. Perché? Gli lava la mattina i miei figli, gli lava io. Per fortuna ti ho trovato, servitrice dello Stato. Il tuo ingresso non è bello, fuori c'è il campanello. C'è l'usanza sto portone, per entrare, tiri il cordone. Se lo tiri con Zollazzo, quello può diventa... Oh, ma ascolto sempre questa rima io. Basta! E basta. Pubblica amministrazione del mio stivale, mi devi delle spiegazioni. Perché mi ritrovo in questo stato? Va bene? O allora confesso? Adesso sulla monnezza? Me la sono mangiata io. I soldi del bollo auto? Me li sono mangiati io. E le accise della benzina? Quelle me le sono bevute. Pure accise te sei bevute. Si ammazza tutto. Questa come mangia come un leone. Ammazza. A proposito delle lune, l'altro giorno nella foresta, l'une mi voleva appresso ma se voleva mangiare. Una paura che avessi. A un certo punto meno male che è scivolato e cascava il tramburone. Che fortuna, me la sarei fatta sotto. Tu pensi che è scivolato il leone? Scherzate, scherzate, intanto io non vedo un soldo. E i miei fratelli non sanno come pagare l'IRPEF, l'IRAP e la tassa sulla munnezza. Io devo pagare l'IVA, l'INEL e l'INPS. Io devo pagare la tassa sulla prima casa, l'ICI. L'ICI te tu non la devi più pagare. Il cavalier Bruscoloni l'ha fatto uscire dal portone come tassa. E poi la fa rientrare dalla finestra come imposta. Guarda come va a finire. Basta con questi lamenti. Il governo ha promesso che fa 5 anni le tasse saranno abbassate. E quando si avvicineranno le elezioni, hai capito quest'anno? Io? Ma quello non va bene, ma nulla. Ci saranno pure cose che abbiamo abbassato, no? Sì, le mutande. Però malgrado tutto la nostra Italia rimane sempre la più bella, perché le bellezze che ci abbiamo noi qui non ce le potrà levare mai nessuno, così come non ce le potranno levare e il sorriso di quelli come noi che ancora credono in un avvenire migliore. Tu che sei l'eroe, sei il più romantico e sei arrivato qui dal libro delle favole,
davvero credi che un domani questa Italia cambierà? Allora dici, pensi che un giorno cambierà? Sì, se può fa, e lo faremo. Il giorno che noi tutti insieme, cavalcando l'onestà, inizieremo a lavorare per un futuro che vedrà un nuovo mondo di pace e solidarietà. Sì, se può fa, sì, se può fa. Ma è un peccato perché un giorno dovrò smettere di mangiare. Se fai la dieta, di sicuro, tanto male non te fa. Dai tutti insieme, dai tutti insieme.